Io ho pensato anche per i cazzi neri, io ho pensato anche per i cazzi neri, io me ne prego perché dire, perché pensare che cazzi neri, perché pensare a me? Ma ciò, si faccia un po' con i cazzi neri, non bricoglioli più, e andiamo avanti così, mancano un anno, bene, bene un anno, bene un anno e io vorrei dire un cazzo delle porte, e ti sento tutto il mare di me, e così tengo solo i cazzi loro, a te, non dipende di ciò, lo dico da me, te lo dico da me, e se ti posso venire una c***a, ma se ne da una segnina ne viene.